questa è la storia di uno siccaretto che non voglio accottire la carretta allora l'u padrono capacchetta c'è io quattro ciocco in tutta la scena ma lo secco non cammina non l'importa proprio niente li mazzati non li senti e da sempre fiamo sta il lupo dongoguasi a raggiato a come uno turco accastimato su non se male che armi di non cammina marcachetti ma la scicaretto non cammina non gli porta previmenti rimazzati non li senti da sempre fermo stati insomma vuoi camminare? non vuoi camminare? si trova passando l'ora lui compari mi vedo lui consiglio un amico si provo a facci camminare mi sono andato con le donne poco fino è stato gesciolo palato con poco si indirizza così indirizza la stesca e vedrai camminerà ma lui patrono vero esagerò molto nei ovuni Il vino antico Il sicaredo si era imbriagato Yarri, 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 yarri Cammino non cammino al carne Ma il sicaredo non cammina, non importa più più niente Ma si è steso proprio un taralu Padrono che affazzisce i calzetti da lì, capiti Sicaredo, sa dormis